Uso un traduttore automatico per i sottotitoli e mi scuso per eventuali errori di traduzione. Buongiorno a tutte care amiche, buongiorno a tutti anche oggi da casetta, dalla nostra casetta in campagna. Grazie per essere qui anche oggi insieme a noi. Come avete trascorso la settimana? La mia, nonostante il caldo, è iniziata così. Ho potato i vecchi rami secchi del rosmarino per far spazio ai nuovi germogli e poi facendoli asciugare sotto l'ombra in modo tale da conservarne il profumo e non perdere gli oli essenziali del rosmarino. Mentre che i rami asciugano, oggi voglio andare a raccogliere dei fichi che stanno iniziando a maturare. Mettiamo il cappello perché andrò giù in fondo al terreno per tagliare questi preziosi frutti. C'è un caldo da morire. Sono sempre più innamorata della vita di campagna, della sua pace, tranquillità e silenzio.
E così, seguendo il vostro consiglio, ho preso 2 piantine di portulacca che andrò a piantare nel bordo piscina insieme alle altre. E così ho finito anche di invasare questa piantina che fa dei fiorellini bellissimi ma che non ricordo il nome. Una volta che spunteranno i fiorellini nuovamente vi mostrerò e mi direte voi che pianta è, perché io ogni volta mi confondo con i nomi delle piante. E così nel mentre il rosmarino si è asciugato per benino e adesso andremo a staccarli dai rametti per preparare la loro conservazione nel tempo. Scusa Giuseppe. Anche se oramai ha meno profumo, mi piace l'idea di appendere i rametti di rosmarino e non vedo l'ora quando crescerà anche la piantina della lavanda, ma soprattutto quando ricrescerà nuovamente la pianta del rosmarino per appenderle freschi. Nel frattempo inizio a invasare tutti i rametti, le foglie del rosmarino. E ho pensato di lasciarne anche un po' da parte per tagliarli in pezzetti più piccoli, quasi in polvere.
E così abbiamo, oltre al basilico, anche i vasetti di rosmarino ben conservati. La vita di campagna mi conquista ogni giorno di più. Custodisco i suoi regali come questo rosmarino e il basilico essiccato in casa. Innamorata dei ritmi della terra e delle cose semplici. Sono sempre una conservatrice delle cose antiche, mi piacciono, continuo a preparare il caffè nella moka e soprattutto ci piace sperimentare a me e mio marito nuovi gusti di caffè. Questa della Bialetti ci piace veramente tanto ed è un gusto alla nocciola e solitamente lo prendiamo al cioccolato, anche al cioccolato, scusate. Ma adesso, care amiche, voglio dedicarmi un pomeriggio dolcioso preparando queste crepe che ho già preparato in diversi video, ma oggi voglio riprepararla insieme a voi. Così oggi ho deciso di prepararmi due belle crepe da farcire con la marmellata e accompagnati dai fichi che ho appena raccolto. Perciò per preparare due crepe occorre un uovo, 100 ml di latte e 50 grammi di farina, e io aromatizzo con un po' di limone grattugiato, ma volendo potete aromatizzare con l'aroma che più vi piace, e aggiungo anche un pizzico di sale. Vi lascerò qui sotto dosi ingredienti. Quando vedete nella descrizione cliccate su altro, così vedete tutto in descrizione gli ingredienti. Il procedimento lo vediamo insieme in questo momento nel video. Ho messo a scaldare una padella con un po' di burro e ho diviso il composto di crepe in due parti. Adesso farcire a piacere. Io con marmellata fatta in casa, caramello salato e i fichi appena raccolti.
Ma arrivata sera, guardate, questa candela si sta sempre più inclinando dal calore che sta facendo, veramente troppo caldo. Quest'oggi, in questi giorni, come tanti di noi, sta soffrendo veramente il caldo in un modo veramente esagerato. Ma vabbè, ma finalmente è giunta quasi sera, ma c'è ancora veramente tanto caldo e ho deciso di preparare delle patate al forno, anche se fa veramente fatica mettersi a fornelli, è una vera fatica, scusate, mettersi ai fornelli. E via in forno con un po' d'olio, sale e non poteva mancare il nostro rosmarino appena preparato. Da accompagnare alle patate voglio preparare delle polpette di melanzana fritte. Una volta tagliate le melanzane a pezzetti, ho messo dell'olio in una padella a scaldare con uno spicchio d'aglio che ho levato via una volta dorato e ho buttato le melanzane a pezzetti, unendo dell'aglio prezzemolo e del sale. In questi giorni qui è stata veramente una dura prova mettersi ai fornelli con questo caldo. Una volta intiepidite ho aggiunto del parmigiano, del pangrattato, ho aromatizzato con del basilico, del pepe nero e ho aggiunto un altro po' di sale. Dimenticavo un uovo. Una volta raggiunta una consistenza desiderata, ho iniziato a formare le palline, bagnandole nel pangrattato e mettendole a cuocere nell'olio bollente. Io ho utilizzato dell'olio d'oliva perché per me ha un sapore più buono.
Una cosa che amo delle sere d'estate, come ripeto sempre in ogni video, cenare fuori nel nostro posto felice a suon di melodia di grilli in una calda sera d'estate. La mattina seguente ci siamo svegliati così. È stata una giornata con questi nuvoloni sparsi, a volte sembrava che volesse piovere, ma alla fine faceva 2 gocce, lasciando sempre una temperatura molto calda. Che strana estate. E così ho iniziato dal mattino presto, come è uscito mio marito, ho iniziato ad innaffiare tutto il mio giardino e i miei fiori. Ieri un bocciolo e oggi sboccia. Che meraviglia e che profumo che emanano questi fiori. Ma quanto è meravigliosa la natura. E così, prima di dedicarmi a un nuovo progetto di decorazione, care amiche, sono stata intrattenuta da queste 2 monelle che non mi lasciavano finire di mettere e sistemare la stanza da letto. Ma sei? Perciò, perciò. Oltre a rimettere a posto questo quadretto che ho preparato diversi anni fa, al quale non avevo messo l'impregnante per legno, sta diventando scuro e la scritta lo stesso inizia a sbiadersi. Perciò oggi metterò a posto questo quadretto e in più ne realizzerò altri, ma adesso vediamo insieme che cosa ho in mente di realizzare come decorazione per il giardino. Per prima cosa inizierò a spostare questa bella vasiera con questa vasca antica che ho utilizzato appunto come portavaso e ospita questi margheritoni che in primavera fioriscono e sono tutti colorati, o meglio ha un bel colore, un bel viola acceso.
Ho iniziato a preparare una buca dentro la vasiera con una paletta per infilare poi il paletto di legno. Una volta inserito questo paletto, adesso andremo a preparare le decorazioni che andrò ad appendere. E sempre con materiali di recupero ho messo da parte tempo fa queste tavole che poi alla fine mi sarebbero tornate utili, come adesso vedremo. Perciò tutti i ritagli di legni che abbiamo ricavato da altri lavori li metto da parte e al momento giusto, quando mi vengono in mente delle nuove idee delle decorazioni, come si dice, tornano sempre utili. Innanzitutto ho iniziato a mettere del colore bianco acrilico per poterci scrivere di nuovo, e invece in queste tavole verdi inizierò a realizzare 3 cartelli o 3 quadretti decorativi per il giardino. Sto realizzando delle decorazioni con dei cartelli di indicazione, tra virgolette, che ho trovato su Pinterest e che mi piacevano veramente tanto. Ogni tanto buttava qualche gocciolina d'acqua, per fortuna non è stata come quella di lunedì pomeriggio con una bufera di vento e tanta pioggia, mamma mia. Per dividere questi quadretti mi sono aiutata con questo seghetto e ho diviso in 3 parti. Una volta che ci ho decorato sopra, questa volta sto mettendo la vernice per legno per proteggerli in modo tale che durino di più e proteggerli soprattutto dall'acqua, ecco. Perciò il fruttetto incantato, il fico degli antenati, l'orto delle meraviglie, la vigna dell'oblio e Home Country ristrutturato. Con questo caldo queste merende diventano pranzi leggeri, dolci e soprattutto veloci. Purtroppo con questo caldo è difficile veramente stare davanti ai fornelli e mettersi veramente a dura prova, però va bene lo stesso. Questa volta ho ripreparato le crepe come avete visto prima. Cosa ne pensate di questa nuova decorazione per il giardino? Vi piace? Fatemelo sapere qui sotto nei commenti, perché è una decorazione molto semplice. Come sapete, come avete visto, scusate, le ho decorate con le matite. Volendo si possono usare anche gli stencil, ma io preferisco fare tutto da me, anche se sono imperfetti.
Ho colorato il paletto con un po' di pittura bianca e ho messo delle puntine per appendere questi quadretti, che a loro volta il cordoncino li ho tenuti con delle puntine o delle viti o anche dei chiodi. Potete fissare i cordoncini come come più vi viene meglio, ecco. Io all'estremità di ogni cordoncino ho messo un chiodino, ecco, ma si possono usare altri metodi ovviamente. Io ho utilizzato quello che avevo a disposizione. Sono completamente soddisfatta da questa nuova decorazione. Devo ultimare ancora delle nuove decorazioni e modificarne alcune, ma le vedremo insieme settimana prossima. E anche oggi è tutto da casetta, spero che il video vi sia piaciuto, grazie degli innumerevoli commenti che mi scrivete ogni volta, grazie a tutti i suggerimenti, a tutte le cose belle che mi scrivete, perché veramente mi riempiono il cuore di felicità. Vi saluto con la pioggia, un abbraccio forte forte a tutti voi, grande grande, a venerdì prossimo, ciao ciao!